Quanti di voi passeranno le vacanze in Italia? Quando ti svegli la mattina? Molto presto. Quanto costa questo libro? 40 euro. Quanti figli avete? Un maschio e due femmine. Dove abiti? A Madrid? No, abito a Lisbona. Come trovi i tuoi colleghi? Sono simpatici. Quali progetti sta realizzando la tua ditta? Quanto durerà il film? Circa un'ora e mezzo. Chi conosci a questa festa? Solo tuo figlio. Quanta gente è venuta all'inaugurazione? Da quanto abiti qui? Da cinque anni. Qual è il tuo sport preferito? Il calcio. Che lavoro fai? Faccio l'insegnante. Quando hai cominciato a lavorare? A 22 anni. Il banco di Maria. La matita di Carlo. La sua matita. I fiori del giardiniere. I suoi fiori. Le penne di Paolo. Le sue penne. I dischi delle ragazze. I loro dischi. I miei e i tuoi fogli. I nostri fogli. Le tue e le sue scarpe. Le vostre scarpe. La borsa delle signore. La borsa delle signore. La loro borsa. Gli zaini degli scolari. I loro zaini. L'auto del ragazzo. La sua auto. La mia e la tua scuola. La nostra scuola. Il mio e il suo cane. Il nostro cane. Le tue e le loro scarpe. Le vostre scarpe. La radio di Luca e Paolo. La loro radio. Il libro del segretario. Il suo libro. Il suo libro. Il suo libro. Voi avete già finito il lavoro. Anche loro lo hanno già finito. Luca non dice mai dove è stato. Neanche lei ce lo dice mai. Lei non può uscire di casa oggi. Neanche noi possiamo uscire. Io non so chi ha fatto questo. Neanche lui sa chi è stato. domani dovete alzarvi presto. Anche io devo alzarmi presto. non ci piacciono i piatti freddi. Non piacciono neanche a noi. Tu mi mandi molti messaggi. Anche tu me ne mandi molti. Voi andate in vacanza d'estate. Anche loro ci vanno d'estate. Io vado al cinema ogni sabato. Anche io ci vado ogni sabato. I miei amici non escono stasera. Neanche noi usciamo stasera. Luca non è andato al lavoro oggi. Oggi non ci è andata neanche lei. Voi dovete spostare la macchina. Anche tu devi spostare la tua. Lei non va mai a letto alle 10. Neanche tu ci vai mai alle 10. Loro non vogliono mai il gelato. Neanche noi lo vogliamo mai. Io telefono spesso a mia sorella. Anche lui le telefona spesso. Tu giochi molto spesso a calcio. Anche loro ci giocano molto. Lei gioca a calcio da molti anni. Anche tu ci giochi da molti anni. I miei cugini non aspettano mai. Neanche voi aspettate mai. Claudia non capisce la lezione. Neanche io capisco la lezione. Voi andate in vacanza domani. Anche noi ci andiamo domani. Io ho una bicicletta nuova. Io ho un guasto alla macchina. Noi siamo molto felici quest'anno. I miei genitori sono ancora giovani. Mio cugino ha due gatti bianchi. I miei vicini sono due olandesi. Voi siete in vacanza da due settimane. Claudia ha mangiato una mela. Voi avete il suo indirizzo di casa? Le tue amiche sono annoiate. Loro sono molto lontani da casa. Lei ha molte piante sul balcone. Noi siamo alla stazione da stamattina. Voi avete qualcosa da mangiare. Io ho un'auto nuova da due settimane. Noi abbiamo un appartamento. Il mio computer è vecchio. Lei ha i capelli lunghissimi. Se hai sete ho una bottiglia d'acqua. In biblioteca hanno molti libri. In biblioteca ci sono molti libri. Alzarsi. Tutti alzi. Annoiarsi. Annoiarsi. Lei si annoia. Arrabbiarsi. Lui si arrabbia. Alzarsi. Io mi alzo. Sentirsi. Noi ci sentiamo. Ciao. Noi ci sentiamo. Preoccuparsi. Lei si preoccupa. Prepararsi. Lui si prepara. Sposarsi. Noi ci sposiamo. Sentirsi. Voi vi sentite. Svegliarsi. Loro si svegliano. Vestirsi. Lui si veste. Chiamarsi. Io mi chiamo. Svegliarsi. Tutti svegli. Annoiarsi. Noi ci annoiamo. A Napoli ci vado ad agosto. Domani ci svegliamo alle otto. Luca ci vede tutti i giorni. Claudia ci telefona stasera. L'ho sentito ma non ci credo. Ci sono molti italiani a scuola. Ci vuole moltissimo tempo. Non ce la faccio più. Non ci voglio più andare. Appena svegli ci laviamo. Voi ci avete invitati al mare. Luca ci ha dato un biglietto. Non ci capisco più niente. domani c'è molto da fare. Ci vogliono più persone qui. Ce la possiamo fare a finire. Esprimere. Espresso. Erigere. Eretto. Fondere. Fuso. Friggere. Fritto. Giungere. Giunto. Imprimere. Impresso. Includere. Incluso. Incluso. Intendere. Inteso. Invadere. Invaso. leggere letto mettere messo muovere mosso nascere nato nascondere nascosto mi piacciono tanto i cani quanto i gatti non ho visto né lui né lei alla festa claudia è sia intelligente che simpatica il film non è bello e nemmeno interessante mi piace uscire piuttosto che stare a casa hanno vinto sia la spagna sia l'italia vado prima a napoli poi a venezia o lo fai tu o lo faccio io Luca non vuole né lavorare né studiare più esercizi fai più impari la lingua vado in pizzeria perché ho fame oggi non esco di casa inoltre piove vuoi la torta oppure il gelato vado al cinema e viene anche Marco se piove se piove non vado al mare mi piacerebbe andare via ma devo lavorare te lo spiego così che tu capisca non devi parlare mentre mangi ti chiamo appena ho finito ha nevicato infatti fuori è tutto bianco non possiamo uscire allora cosa facciamo? alla scuola di lingua ci sono molti studenti ci sono molte cose da fare entro domani devo andare c'è qualcuno al telefono a napoli c'è sempre molto traffico ci sono tante persone alla festa in questa stanza c'è un divano alla radio c'è una bella canzone ci sono dei lavori in corso qui vicino nello stadio ci sono molti uomini sulla spiaggia c'è una bandiera verde a venezia ci sono i canali c'è un incidente sull'autostrada per fortuna c'è tanto gelato nel frigo in classe ci sono 22 studenti in questa strada ci sono molti negozi in piazza c'è una grande statua Giovanni mi chiama ogni sera Giovanni mi ha dato la sua penna la sua amica ti ha telefonato lui vuole che io ti chiami stasera la chiamo domani le do il mio compito domani mia sorella gli telefona spesso io lo conosco molto bene ho visto Maria e le ho detto tutto forse la chiamo stasera quando ci venite a trovare? ci dovete telefonare presto vi devo dire qualcosa non vi ho dato niente ieri non li conosco molto bene no, non gli scrivo mai non le conosco molto bene no, non gli scrivo mai no, non gli scrivo mai no, non gli scrivo mai non gli scrivo mai non gli scrivo mai